Dio di amore di di pace, che hai dato a Santa Elisabetta di Portogallo. Il dono mirabile di riconciliare fra loro i nemici. Concedi anche a noi di essere sempre operatori di pace. Perché possiamo chiamarci tuoi figli. Per il nostro Signore Gesù Cristo. Tuo Figlio. Che è Dio e vive e regna con te. Nell'unità dello Spirito Santo. Per tutti i secoli dei secoli. Amen. Padre nostro che sei nei cieli. Si è santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione. Ma liberaci dal male. Amen. Ave. O Maria. Piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto è il frutto del tuo seno. Gesù. Santa Maria. Madre di Dio. Prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen.